Grazie. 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 mi chiamo al 19, sono il mio nome molto buonasera, sono il, per me siano già mi chiamo discusate che ho inizia a questa ora veni super... veni super cansato però la vedo come un hijo di vita, boludo, oggi mi dice platita e cosa si che va o no? Inoltre nelle le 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 ierci Diciamo altre più delle le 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 lehrie Si avessi il fatto la batteria rapida Grazie a tutti. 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 No... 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 Grazie a tutti Grazie a tutti. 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 FALTA UN ASESINATO Chi... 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 Chi.... Chi.... Chi... Chi.... Grazie a tutti. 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 Pum. Grazie a tutti. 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 . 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 Sì, sì, lì sta il Viper Oh, che lindo tiro che mi puso Sì, salire di fronte, la Viper non lo vio? No, Viper, che se va con silenzio Viper, per favore, se va ahi cargando, non valla Lo peor que puedo hacer con la Viper, bolu E' uno de los personajes mas chocó con la Viper, bolu Ah, si se va a caer, si se va a caer, si se va a caer, bolu Quedan 30 segundos Permite el baño, bolu Bolu Me peosa, mirá, bolu, me da ganas de matarlo al vago, bolu E' uno de los que hace en esta partida es cura, no vay E' uno de los que hace en esta partida es cura, no vay E' uno de los que hace en esta partida es cura, no vay E' uno de los que hace es cura Y' uno de los que hace es cura, la Viper me come, bolu E' uno de los que hace es cura Andasola, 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 io mi quedo Siete Entramo, che arvelo Fuego Alla prossima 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 che buona viola che è con la Odin me encanta bella con la Odin ma amosa la Odin come è il pasito il pasito payasone una notizia, una notizia loco a qui e e e e e e e No, mi encanta bailar en un stream, bololo, cuando ganas partida suda ganas de bailar, toda de noche, bololo. Bololo io ho sacato il posto. No, il posto è il posto. No. No. No, voglio lo sacro. No. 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 No, voglio lo sacro. Grazie a tutti. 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 all'interno eeeh... la giornata è toccata Grazie a tutti. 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 No... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie a tutti. e Sì Sì, mi sento alla NMV Quattro Arriba, arriva, arriva Arriba L'ultimo jugador empiezo. Ahhhh. Non ti un engaio. Mis rodillas me matarán mañana. Si lo lo pimo, voy a vendar la ensaio. No, no, no. No, no, no. El Ceper está acá. Mirá, está exactamente acá del Ceper. Están acá, ¿no? Están acá, ¿no? No. No, no. Um, acero, acero. No. No. Margarita, ¿no? No lo guardo, jueguen con Spy No lo guardo, no lo guardo No lo guardo No lo guardo, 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 no lo guardo, no lo guardo No lo guardo, no lo guardo No lo guardo, no lo guardo, no lo guardo No lo guardo, no lo guardo No lo guardo, no lo guardo, no lo guardo No lo guardo, no lo guardo, no lo guardo